Ci sfideremo tutti qui a Terminic Sì, su! Dai, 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 dai! No, regà! Oh, non costa! Non c'è un genere! Bravo, genio! Dai! Dai! Oh, regà! Su, vai, torniamo! Io sono al primario! Ehi! Vai! Vai, Nero! Dai, no! Dai, no! Dai, no! Vai, Sanzio! Sì! Bravo, Sanzio! Bravo, Sanzio! Bravo, Sanzio! Non so che mai cambia adesso! Sanzio! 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 Dai! Sanzio! Eccolo! Eccolo! Oh, sveglia adesso però, eh! Eccolo! Sanzio! Eccolo! Sanzio! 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 andraivittilità! Sanzio! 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 Adesso spegna, eh! 3 adesso! 3! VINCI! Che va la... 8-100! Sì! Sì! Cagliato! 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 Sì! Adesso ragazzi non ce ne sa da! VINCI! VINCI! Brava brava! VINCI! Dai direi! 3! VINCI! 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 Grazie